Nel palazzetto delle nostre troiette vedovelle faremo un hotel esclusivo Pensateci a quella proposta Ma che progresso è progresso Perché non pensate a portare l'acqua nelle case Invece di prendervi casa mia Qui dentro non deve entrare più nessuno Ma che fai? Respira Sta poco di buono come la chiamate voi E la signora Rosetta Guardate i corna tu Pervertite, cammina Vede Vede Belle signorine, belle signorine Rinaldo, Orlando e Angelico Un trio perfetto Elisir d'amore e portafortuna Voi siete peggio dei delinquenti Ora è cazzo Puttanella di merda Voglio un figlio e non viene A volte la scienza si sbaglia La volontà di Dio mai L'uomo si è dimenticato dell'uomo Qui la legge siamo noi Jamme, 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 jamme Grazie a tutti Autore dei sorrisi